ragazzi buongiorno buongiorno stavattina andiamo alla vetore ma stamattina mi sono svegliato bene ieri mattina stavo una chiavica di aria di bordo ore 8 e 53 temperatura 12 gradi ahahah che figura di merda alto alto non lo vuoi alto freddo ma si chiama andrei qualcuno dopo due litri di vino l'ha fatto di notte bene luciola sei pronto no però aspetta un secondo io prontissimi aspetta mi metto il casco così sono più sicuro le idee del cazzo delle 11 e mezza guarda che carino che è di sotto dov'è che guardo sul fiume che cazzo non vedi un cazzo qua intorno no ma non muove tranquilli che idee del cazzo che ci vengono ciao tutto a posto ok vai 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 non ti fermare cazzo si più che altro stiamo camminando da ubriachi non da non è che camminiamo da ah siamo ubriachi ok perfetto alla betone alle 4 e un quarto arriviamo ahahahahah 19 chilometri Bock senti senti che bell'aria fresca senti ecco wie già ha acceso tutto qua ahahah la lima la lima noi siamo in peru ahahahah ecco bella la chiesetta dai 1388 la betone addirittura pensavo molto di più stamattina ho dimenticato di mettere qualcosa ho troppo freddo la carnotiere ce l'ho, la maglia e mezza manica ce l'ho, la termica ce l'ho, la ferpa ce l'ho, la giacca ce l'ho tante macchine 17 km libero, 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 libero non c'è il tormentino l'applante di qua 8 km l'applante di qua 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 è un gobilaccio futa pass 8 km 8 km alla futa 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 9 km alla futa 8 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 km alla futa 9 km alla futa 9 km alla futa 8 km alla futa 8 km alla futa 8 km alla futa 9 times 9 km alla futa 8 km alla futa 9 km alla futa Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.